Ho perso tutti quelli che amavo. E poi mi hanno rinchiusa dove non potevo sfuggire. Al dolore. Devo uscire. Scapperò via di qui. Ci sono guardie armate ovunque. E se Blu lo scopre, siamo morte! Per raggiungere il tuo paradiso, lasciati andare. Vedi quello che stai immaginando? Tu controlli questo mondo. Che cosa stai cercando? Una via di fuga. Comincia il tuo viaggio. Ti renderà libera. Suckie! Sucker Punch.